Nona tappa, Napoli-Bari. Niente emozioni nonostante la salita della Serra. Indigesta per Ortelli. E quella di Ariano che Leoni supera a fatica, al contrario di Marangoni che approfitta della fatica altrui. A Barletta Allegro a quattro voci. Corale compatto alle porte di Bari. All'ultimo chilometro grande assolo di Bertocchi. E chi ce la fa a ripescarlo? Dopo tanta sete di vincere, lasciamolo bere. Decima, Bari-Foggia. Finale movimentato. Locacelli è fuggito con Peverelli, Ricci e Servadei, ma un chiodo lo aspetta quasi al traguardo. Logica vittoria in volata di Ricci. Undicesima, Foggia-Pescara. Leoni se la spassa. Albertini alza il gomito. Couture manda saluti a Trieste. Ronconi ha l'aria preoccupata. Coppi sorride all'obiettivo. Bartali nasconde dietro le lenti una strizzatina d'occhio. Dopo Vasto, Boff ha tagliato la corda. Conte, Crippa e Marangoni l'hanno acchiappato. Ce la giocheremo in volata. La volata dà ragione a Conte. Ma questo si chiama limonare col successo. Dodicesima, Pescara-Cesenatico. Il nostro cineaviatore sostiene che la carovana pare un cento gambe imbottito di sonniferi. Un cento gambe che arrostisca la sua tintarella al generoso sole di giugno. Un cane ha attraversato la strada. Simonini, Sarpi e Canavesi accendono moccoli. Gran finale a 12. Manca Conte, vittima di crampi. Nel duello con Corrieri lo sostituisce Leoni, ma senza fortuna. Corrieri ha vinto qualcosa di meglio dei vari traguardi intermedi, sua specialità. Tredicesima, Cesenatico, Padova. Santa Polinare in classe. Regna anche nel giro la calma dei monumenti e delle città del silenzio, Ravenna e Ferrara. Qui fugge Lambertini. Acciuffato da Bevilacqua, De Santi, Lelli e Pasquini. Sant'Antonio, patrono degli oggetti smarriti, fa trovare la vittoria a Toni Bevilacqua. Da bene, e sia ciò.